Piatto dell'angelo, dice la vecchia Giovanna, intendendo con queste parole alludere alla tradizione per cui nei giorni di festa si aggiunge un posto a tavola per chi è lontano, ma potrebbe arrivare inaspettato. Il piatto dell'angelo è sicuramente riservato a un uomo molto bello, Jupiter Badano, dai capelli scuri e mossi, naso dritto, zigomi alti, bocca sensuale, che troneggia nelle più grandi delle fotografie e mi fissa con spavalderia. Il nonno Cesare, partito per l'America nel 1926, mai tornato, ma perennemente atteso, che anche se può sembrare paradossale, in casa nessuno più di un assente richiede maggior devozione. Dunque, oggi è festa, penso mentre mi siedo davanti alla mia minestra, come si può pensare acutamente nei sogni, ma non ho la minima idea di cosa stiamo celebrando. A questo punto, dalla porta molla ti affacci tu, madre. Non ti ho mai vista così giovane, ma so che sei tu. Hai 13 anni. Con lo stesso vestito che sfoggiavi in una fotografia che ti scattarono all'epoca in cui tu e la Giovanna speravate di partire per l'America per ricongiungervi al Cesare. Intuisco che stai per compiere un gesto fatale. Ti siedi infatti a tavola. Con uno scatto iroso liberi la fronte dall'onda dei capelli biondi e cominci a scocchiaiare dal piatto dell'angelo alle parole di rimprovero della Giovanna. Quel piatto non si tocca! Ti vedo sussultare, sforzarti di contenere la rabbia che covi da molto tempo, stringendo i denti, altrimenti ti schizzerà fuori dalla bocca, dalle dita che impugnano nervosamente il cucchiaio. Non sopporto l'ingiustizia, gridi, torcendo la bocca. L'ingiustizia a cui ti riferisci è, intendo con chiarezza, la tua condizione di figlia abbandonata da un padre migrante. Due rughe di schermo ti si disegnano in fronte, ti guardo compiere il gesto sprezzantesco di prendere un cucchiaio di minestra, avvicinarlo alla fotografia del bel Cesare, colui che partì e non volle tornare, per lasciarne colare il contenuto lungo il muro. Ti sento dire che quell'uomo non è un angelo, è un assente ingiustificato, un nessuno